Farinio. Sì, poteva venire da solo. Poteva venire da solo. Serviva appunto un insegnante. Che questa una divisa gliela prestiamo noi e Sì, stavo per far venire lei accompagna quindi andate a casa insieme? sì, dobbiamo continuare, ho detto che arrivavo. Sta facendo il corso. Spero che due spari sì, due spari qui.
chiedo a tutti, ai giudici, commissari, medico, di avvicinarsi a Rodolink e iniziamo il nostro evento. Questo è il secondo giorno, avremo il nostro torneo round robin, tutti contro tutti e poi fuori programma. E un extra iniziale con degli allievi che saranno lo spadaio. Aspettiamo il medico, qualcuno... Non è che sia andato con il megafono del fratello da cambiare. E per l'angolo blu abbiamo Moric Saur della Dinami e all'angolo rosso Martinelli Vanni di Cuba Box. Saranno 2 round da 1 minuto. Arbitra Claudia Alori. Commissario, per cortesia. Ci siamo. Inizio della prima ripresa.
com'è andata? No, dai, è sempre buono, è un invitato politico. Buoni secondi. Inizio della seconda ripresa.
E passiamo al prossimo sparinio, sempre ragazzini di 12 anni. Chiamiamo per l'angolo blu Erika Yanis della Trevisoling e Sanchez del Giannico della Cuba Box. Arbitra Nicoloni Dennis. Per chi non lo sapesse, lo sparinio serve a questi giovani ragazzi che ancora non possono stare soli in ambiente calcistico perché devono compiere almeno 13 anni. È stata creata dalla Federazione Pucistica della Toscania per poter partecipare comunque a questi ragazzini dei match da ring però senza pressare, senza farsi male, senza spingere con i pugni. È un doppio movimento e si valuta molto la tecnica in questo caso. Uscire il comando dell'arbitro, lui appunto chiede di non affrontare il colpo, ma di toccare, muoversi e fare il pugilato. La roba più tecnica. Pugili Cerdorini per il saluto. Inizio della prima ripresa. Fuori secondi. E l'inizio della seconda ripresa.
prende la seconda ripresa, un applauso per le fuori secondi. Inizio. Vai. Inizio della terza e ultima ripresa. Samuele, vai! Ultima ripresa. Fuggi il centrolino per il verdetto e questo incontro è pari. Un applauso. Dê mana. E chiudiamo qui con il nostro sparinino, quindi cominciamo i pugili, partiamo con il torneo round robin. Tutti contro tutti. Adesso partiamo con round robin.
che abbiamo fatto partire il minuto, dal regolamento, l'avversario della numero 1 si presenta. Dentro un minuto non si presenta, parte per poco. E finisce così questo match. Pugili centrolinea, in questo caso solo angolo rosso, e vince per walkover davanti siamo al prossimo match, andiamo ai prossimi pugili. Sì, ho visto c'è Giovanni, c'è Prossimo match arbitra Claudia Allauri. tu puoi, no, si è visto. E per l'angolo blu chiamiamo F Osaruomi, pugilistica Regina, e per l'angolo rosso Camera Morello Box Piovese. Categoria Elite 71 kg, 3 round da 3 minuti e il secco in aula proprio. Arriva, 10 minuti. Ti chiedo ai respettivi angoli di pulire il ring dall'acqua se c'è, perché altrimenti non esce foto. Pugili centrolinea per il saluto. Mi ha parlato di dopo. E inizia la prima ripresa.
Inizio della seconda ripresa. Fine della seconda ripresa.
Punti di centralino per il verdetto. Via fare. No. L'incontro vince ai punti angolo blu. Prossimo match applicato per tutti Davis. Chiamiamo i prossimi pugili per il torneo Rangoni. Per l'angolo blu, Vittori Giovanni, Verona Boxing Fighter. Per l'angolo rosso, Busca Yuri, Cuba Box. Categoria elite 70 kg, 3 round da 3 minuti. Dai Giovanni! Dai Giovanni! Vai! Gruppo della prima ripresa. Parti tu! Dai Giovanni! No, non ascoltare! Vai! Non uscire troppo! Vai! Bravo Giovanni! Vai Giovanni! Vai! Non rimanere dentro! Esci! Bravo! Bravo! Dai Giovanni! Dai Giovanni! Dai! Sì! Chiudi tu! Entro adesso! Vai! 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 Bravo! Bravo! Chiudi tu! Chiudi tu!
Buoni secondi. Vai, vai!
Fine della terza ripresa. Dammi il tempo vecchio. Oggi c'è premio per il casetto. E questo incontro è pari.
Dopo questa cosa facciamo 5 minuti di pausa. Puggi Centralino per il saluto. Inizia la prima ripresa.
Inizio della seconda ripresa. Ed inizio della terza e ultima ripresa.
E chiamiamo i prossimi pugili. All'angolo c'è ancora Ryan Roro per 2010. Per l'angolo rosso, Ragion Matteo, Cuba Box. Le punto
buoni secondi.
Fuori i secondi. Inizio della terza, è l'ultima ripresa.
E siamo arrivati all'ultimo
Luci in centrolinea per il galletto. E questo incontro viene vinto ai punti dall'angolo blu. Preso un punto. Va bene, va bene. Ciao a tutti!